10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, destra 3, per sinistra 2, per sinistra 2 di nuovo, 2 di nuovo, per destra 3 lunga chiude 2, 3 lunga chiude 2, in sinistra 2, 30, destra in sinistra 2, e non tagliare, per destra 2, in sinistra 3, 30, sinistra 3, 30, destra sinistra 3 al ponte, per sinistra 4, in destra 3, per sinistra 3, 30, sinistra destra 50, sinistra 4, sinistra 4, per destra 3, in sinistra 3, per destra stretta, destra stretta, 30, destra 3, in sinistra 4, 30, frena al dosso, frena al dosso, in destra, in destra sinistra, destra, in sinistra, in sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, in sinistra 3, 30, dosso in destra, 30, destra, 30, destra, in sinistra, in sinistra, in sinistra 2, taglia asfalto, eh, occhio qui, in destra piena, 50, sinistra 3, per destra 4, taglia, 4 taglia, 200 dopo, tornante sinistro, eh, tornante sinistro, 100, destra 3, 50, destra 3, 50, destra 3, 50, destra 3, taglia, 50, tre taglia, 50, sinistra 2, sinistra 2, 50, sinistra 4, piena, 4, piena, 50, 50, sinistra, in destra 2, sinistra, in destra 2, 50, destra 4, per sinistra 4, 50, sinistra 4, piena, 200, eh, in fondo destra 3, destra 3, 300, alla legna, sinistra 3, sinistra 3, su terra, eh, sinistra 3, su terra, qua la legna, per destra 3, lunga, 3 lunga, vai, 150 dopo, eh, sinistra 4, in fondo, sinistra 4, in sinistra 3, eh, vai, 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 ancora in sinistra 3, 50, sinistra 3, sinistra 3, per, destra 3, lunga, lunga, 3 lunga, lunga, per, sinistra 3, per, destra 4, in sinistra 3, eh, destra 4, in sinistra 3, In destra 3 Per sinistra 3 lunga Per destra 3 Per destra 3 50 dopo Destra 3 100 Sinistra 3 50 Sinistra 3 100 Destra 3 Destra 3 Per sinistra 3 50 Sinistra 3 In destra 2 100 Destra 4 su dosso Vai 100 Dosso per sinistra 4 Dosso per sinistra 4 30 Sinistra 3 Sinistra 3 50 Sinistra in destra 2 Sinistra in destra 2 Sinistra in destra 2 Per sinistra 3 Per destra 4 Per destra 4 di nuovo In sinistra 2 In sinistra 2 Per sinistra 4 Sinistra 4 30 Sinistra 4 In destra 4 In sinistra 2 Sinistra 2 Per Destra 4 Sinistra 3 In destra 4 In destra 4 In destra 4 In piena 30 Sinistra 3 30 Sinistra 3 Per Destra 3 Destra 3 Fine Bravo Davide